Ci sedemmo tutti dietro al mixer e partì il nastro. Quelli che seguirono furono 58 minuti di assoluto silenzio, concentrazione e commozione. Rimaneva solo da scegliere il titolo. Così scelsi un nome semplice, in onore di uno dei miei cantanti preferiti e in onore di papà. Un nome che, in fondo, un po' mi rispecchiava. Frank. Jazz che lei amava
cantare e di proporre al suo pubblico in situazioni più intime come questa, perché l'intimità era quello di cui aveva bisogno Amy, essere protetta, essere all'interno di uno spazio che poteva misurare e confrontarsi con i volti delle persone. Mi piace sempre raccontare un po' la storia di questa ragazza che certe volte è stata un po' fraintesa, ma che se guardiamo bene era una ragazza come tutte le altre. Il 14 settembre 1983 nasceva la piccola Amy Jade, scalciando e urlando come tutti i neonati. Giuro che non ho mai sentito un bambino scalciare e urlare così forte, dice mamma Janice. Poi, come sempre, si è fatta attendere. È nata 3 giorni in ritardo. Forse è per questo che è la regina dei ritardatari. Amy era una vera regina, non solo nel ritardo, ma in tante altre cose. E prima di tutto era una ragazza con un grande dono, di quelle che possono conquistare il mondo solo con la loro voce e il suono della chitarra. Immaginate la scena. Una ragazza, come tante, seduta nella sala d'aspetto di un grande studio di registrazione. Prima di entrare a fare il suo provino, di avere la sua chance, per scacciare un po' la tensione, per scacciare la sua ansia, prende la sua chitarra, la sua migliore amica, e comincia ad accompagnarsi e a cantare il prossimo pezzo, quello che vi faremo ascoltare. Ovviamente il provino andò benissimo, e la cosa più bella è che da quel provino, da questa canzone, il mondo, il fatto, la sorte, semplicemente le circostanze ci hanno regalato una vera regina in Winehouse. She passes, each one she passes goes. La da di dai. When she walks, she's like a summer air, swings so cool, swaying so gentle. When she passes, each one she passes goes. Thank you.
Thank you.
Lanciata da subito nello Star System, non aveva ancora 16 anni e già si comportava come una rock star quarantenne. Tatuaggi, piercing, nottate fuori, sbronze, eccessi. Una vera ribelle. E da tutta questa sua ribellione, questa voglia di vita, sono nate le canzoni che ha scritto. Parlavano proprio di lei, dei guai che combinava e di come si sentiva nel combinarli. Una sorta di biografia, ma anche un avvertimento e una giustificazione per il mondo. Io sono così, vi avevo avvertito. Questa è You Know I'm No Good. You know that I'm no good.
I wanna touch you, but
prossimo brano che vi presentiamo è tratto dal lavoro discografico più importante, più famoso di Amy Winehouse, che è Back to Black. È un brano che parla d'amore, però in maniera un po' disillusa. Il primo arrangiamento che lei ideò, da brava jazzofila, da brava ascoltatrice e musicista di jazz, era proprio jazz, ricordava proprio le ballad degli anni 20 e 30. Però il suo produttore, che la vedeva lunga, il grande Mark Ronson, decise che bisognava dare un taglio un po' più 60 a questo pezzo, a metà tra la Motown e l'R&B moderno. Le parole però sono le parole di una grande sentimentale, e dice proprio così: lui se ne va mentre il sole tramonta, e nella sua strada, dietro la sua ombra malinconica, le mie lacrime si asciugano da sole. To strike on the road. The shadow calls me, the sky above all.
Tu lo sai di come si chiamava il marito di Amy Winehouse? Pino. No, dai, scherzo. Si chiamava Blake. Era Pino. Blake, il marito di Amy, era tornato dall'ex e viveva tutto questo momento come si vive un lutto solitamente. Di Back to Black, di questo album bellissimo e molto famoso, non c'è poi molto da dire, però una frase che ho trovato nella mia documentazione, secondo me lo riassume in maniera così sintetica e precisa che non mi resta che dirvela. Le canzoni di Back to Black sono le sue canzoni più ispirate. Sono il blues di un amore finito. For you, I was a flame. Love is a losing game. Five-story fighter has a game. Love is a losing game. Why do I wish I never played? Oh, what a mess we made. And now all the final rain. Love is a losing game. Laid out by the bed. Oh, he's a losing hand. It's more than I could stand. Love, he's a losing hand. Self-professed and profiled till the tips were held down. My own can be made. Love is a losing hand. Though I'm red of light, love is a fate resigned. Memories mar my mind. Oh, he's a favorite sign. Oh, what future lies. And let me open the doubt. And now the final rain. For you, I was a flame. Love is a losing game. Fast story fire as you can. Love is a losing game. Why do I wish I never played? Oh, what a mess we made. And now the final frame.
Il prossimo pezzo è una prova per me. È la prima volta che lo eseguo. Allora, dove ci stiamo? Così domani è su Facebook comunque. Allora, diciamo, per drammatizzare, vi racconto una storia. A Londra, anni 90, in un famoso locale di jazz, il Jazz After Dark, Amy dimostrò per la prima volta al mondo di che pasta era fatta. A 14 anni provò ad entrare, ovviamente al di sotto dell'età minima consentita per entrare in un pub inglese, provò ad entrare in questo pub, tra l'altro senza l'età giusta e senza le 3 sterline che servivano per pagare il biglietto d'ingresso. Il gestore ovviamente vide questa ragazzina un po' sbarbatella e disse: no, tu cara, qui non entri. Si rifiutò categoricamente di lasciarla entrare. Dopo mezz'ora ritorna con la chitarra in mano e con il suo atteggiamento di sfida disse: ho una chitarra in mano, sono pronta ad usarla, so cantare, se la mia esibizione non ti piacerà potrei prendermi e sbattermi fuori come qualsiasi pischella che entra in un locale e non ci può entrare. Facciamo questa scommessa? Il gestore, vedendo questa ragazza, disse: ma sì, dai, proviamo, ti do questa chance. E appena Amy salì sul palco, tutti si voltarono e il gestore, stupito, pensò: questa ragazza ha la stoffa di una vera star. E anche questa è una delle leggende che accompagnano la vita e le gesta di Amy. E ora mi eseguiamo un pezzo, io ci provo, che si chiama Mood is Mood for Love. There I go, there I go, there I go, there I go. Pretty baby, you are the soul who sets my control. Such a funny thing, but every time you're near me, I never can behave. You give me the smile and then I'm wrapped up in your magic. Just music all around me, crazy music, music that keeps calling me so very close to you. Just be your slave. Come do with me anything you want to. Anything, baby, just let me get next to you. So am I insane, or do I really see heaven in your eyes? Brighter stars to shine up above you in the clear blue skies. How I worry about you, just can't live my life without you, baby. Come here, don't have no fear, always stay on the line. I'm really feeling in the mood for love. So tell me why I stop to think about this weather, my dear. Dear sleep to treat my day away. There I go, talking out of my head. Oh, little baby, won't you come and put eye to eye together? That will make me strong and brave. Oh, when we are far. Oh, baby, please put yourself.
peace from God and me. You've been here 7 years, finding a way. Don't you know you're supposed to be the man? Now pay a little comparison to the thing I had. Always want to duck in front of you. I care, I always have to comfort you. But then I'm dead. But that's why I need you to do from my head. Cause I've forgotten all along your lost joy. Feel like a lady, you my lady boy. You should be strong and lady. But to say you're the frozen turkey, why do you always put me in trouble? All I need is for my man to live up to this mark. We always want to talk in trouble. I'm here, I always have to come up for you every day. But that's what I do to do. Thank you.
Amy Winehouse era un seducente e sorprendente mix
di sicurezza e vulnerabilità allo stesso tempo. 1,60 m di citazioni e riferimenti cuciti addosso come se fossero una seconda pelle. Ma nonostante la cofana rubata a Ronnie Spector e alle Ronettes, il trucco alla Cleopatra preso in prestito da Liz Taylor, nonostante quell'atteggiamento un po' punk degno di Johnny Thunder, nonostante quel look da pin-up un po' squattrinata, nonostante la sua bellissima voce, veloce e agile come quella di Ella Fitzgerald, ironica, passionale come quella di Dinah Washington, in grado di portarti negli abissi dell'anima e farti provare un dolce tormento, solitudine, disperazione. Nonostante tutto ciò che ha contribuito a fare di lei una delle più grandi artiste degli ultimi 30 anni, nonostante tutto ciò, tutto in Amy gridava: sono io, sono vera, sono unica, nessuno può essere come me. Il 23 luglio 2011, dietro le finestre bianche della sua villetta a Camden Town, Amy si congeda dal palcoscenico della vita. E serate come questa devono essere per voi uno spunto a ritrovare i suoi dischi, ad ascoltarla, a riscoprirla, perché era un'artista veramente geniale, con moltissime influenze, e ha prodotto della bellissima musica. Quindi andatevela a riascoltare, a ritrovare. Amy Winehouse, grazie. Valerie, Valerie.
Valerie, Valerie,
Didn't let him hold my hand, but I love.
infidelity. I'm not cheating, you were on my mind. You see love like you, but I heard love is Grazie.